Let's start. Il segnale raffigurato preannuncia che una carreggiata a senso unico diventa a doppio senso di circolazione. Vero, sir. In presenza del segnale raffigurato bisogna usare particolare prudenza, soprattutto di notte, per evitare di cadere in Vero, acqua. sir. Il segnale raffigurato obbliga un veicolo a distanziare quello che lo segue di almeno 10 metri. Falso, sir. Il segnale raffigurato consente la circolazione ai veicoli che procedono a velocità uguale o superiore a quella indicata. Vero, sir. Blessing, what is the problem? What is happening to you? Sorry, sir, I made a mistake. Okay, please put your hands down. आपने जवाब Vero, sir. Okay. Yes. Il segnale raffigurato vieta il transito alle biciclette e ai ciclomotori. Falso, sir. Il segnale raffigurato su strade extraurbane è preceduto dal segnale preavviso di dare precedenza. Vero, sir. La segnaletica rappresentata in figura si trova solo in vicinanza di passaggi a livello con barriere. Falso, sir. Le luci rosse accese e lampeggianti in figura obbligano ad arrestarsi a un passaggio a livello ferroviario con semibarriere. Can you repeat, sir? Le luci rosse accese e lampeggianti in figura obbligano ad arrestarsi a un passaggio a livello ferroviario con semibarriere. Vero, sir. I segnali luminosi in figura sono semafori per i veicoli in servizio di linea per trasporto di persone. Falso, sir. Si deve tenere una velocità adeguata solo alle nostre condizioni di salute. Vero, sir. Si deve tenere una velocità adeguata solo alle nostre condizioni di salute. Falso. Il valore della distanza di sicurezza da mantenere da una macchina sgombraneve in azione è di 20 metri. Vero, sir. Il carico deve essere sistemato sugli autoveicoli in modo da non superare di oltre il 10% la portata utile Falso, sir. indicata sul documento. Nell'attraversare l'incrocio in figura, i veicoli D e L passano contemporaneamente prima del veicolo A. Falso, sir. Nella fase di rientro dal sorpasso in autostrada, il conducente deve distanziarsi di almeno 100 metri dal veicolo sorpassato. Falso, sir. Circolando dietro a un veicolo che trasporta un carico instabile, bisogna diminuire la distanza di sicurezza in modo che gli altri veicoli rinuncino al Falso, sorpasso, non essendovi spazio. Sorry, L'airbag serve a limitare i danni agli occupanti del veicolo per urti contro superfici interne del veicolo in caso di urto violento a seguito di incidente. Vero, sir. In caso di pioggia occorre coprire il radiatore con l'apposita Falso, sir. mascherina. Circolando su un veicolo a due ruote con fondo stradale bagnato, la frenata è particolarmente pericolosa se le ruote del veicolo sono su rotaie del tram, strisce pedonali o tombini. Circolando su un veicolo a due ruote con fondo Vero, sir. stradale bagnato, la frenata non è obbligatorio soccorrere un ferito della strada per non mettere a repentaglio la propria sicurezza. Non è obbligatorio Falso, sir. soccorrere un ferito della strada. Se un infortunato della strada ha una ferita sanguinante, la si deve coprire con materiale sterile o quanto più possibile pulito per bloccare Vero, il sir. sanguinamento. I motocicli sono veicoli a motore con più di due ruote. Vero, sir. दो से ज्यादा Sir. Falso, falso, sir. Falso. Il segnale raffigurato indica un'officina meccanica Vero, per sir. veicoli. Il delineatore raffigurato è un pannello distanziometrico posto vicino a un passaggio Falso, a sir. livello. Il pannello integrativo raffigurato indica un'officina Falso, meccanica per autotreni. La fermata è vietata lungo il margine sinistro di una carreggiata a senso unico di circolazione. La fermata è vietata lungo il margine sinistro di una carreggiata a Falso, senso sir. unico di circolazione. Sorry, Vero. no, es falso, correct. Non si devono usare gli indicatori di direzione quando si cambia corsia mentre si circola su strada a senso unico. Falso, sir. La patente di categoria A abilita anche alla guida dei veicoli che si possono condurre con le patenti Vero, sir. A1, A2 e A3. Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale può incorrere nella sospensione della patente di guida.
Chi è penalmente e civilmente responsabile di un sinistro stradale può Vero, incorrere sir. nella sospensione della patente di guida. Per diminuire l'inquinamento dell'aria provocato dai veicoli bisogna controllare spesso gli organi di sospensione, ammortizzatori. Vero, sir. Falso, sir. चालू बात नहीं रखते हैं इससे जी sir. Falso, sir. La rigidità degli ammortizzatori di un veicolo a motore può essere controllata dal proprietario del veicolo senza ricorrere a un'officina specializzata. Falso, sir. Yes, bravissimo. I'm very proud of it. I knew he would. He was not. Imagine this pressure when the people are watching. It's not easy to do it in front of everybody else. But I knew he would. I'm telling you, he'll pass tomorrow. He also knows it. But anyway, tomorrow we'll see. Okay. If you have any questions, you can ask me. I just thank you, Mobin. मैं आपसे बाद में बात करता हूँ. जी शुक्रिया सर शुक्रिया